prime anticipazioni dal 17 al 21 maggio. Jeanne rapisce Sanem e passano la notte insieme. Jeanne intanto decide di prepararle una sorpresa con l'aiuto di Deren. Deren la invia in una struttura turistica vicino al mare. Sanem si sposta là, ma non appena esce dalla reception le si presenta davanti Jeanne, che la saluta e le dice che è al suo servizio. Le propone di farle da guida, ma Sanem è decisa e gli dice che non ha bisogno di lui. Sanem, dopo essersi un po' stesa a sole, scende in acqua e continua a cercare Jeanne con lo sguardo, ma non riesce a trovarlo sulla spiaggia. Jeanne arriva qualche istante dopo su una moto d'acqua e dopo averla convinta a salire va con lei su una spiaggia appartata. Lei trova il posto incantevole e decide di costruire un castello, così come faceva da bambina. Lui dice che sta finendo di leggere il suo libro e che c'è qualcosa di positivo nell'aver perso la memoria, il fatto di poterla conoscere di nuovo. Poi aggiunge che sta iniziando a capire perché si è innamorato. Lei è una persona davvero unica. I loro visi si avvicinano e i due stanno per baciarsi, ma Sanem si trattiene e dice che dovrebbero andarsene. Poco dopo Jeanne finge che la moto sia senza benzina e le dice che dovranno passare la notte lì, ma lei non vuole. Sanem cerca di andarsene, ma Jeanne la prende di peso. In quel mentre lui ricorda quella volta in cui fece la stessa cosa al termine del corso di cucina nel quale Sanem litigò con Pauline. Sanem gli chiede cosa stia succedendo perché lui si è bloccato per un momento e Jeanne risponde che ha avuto un déjà vu dovuto alla lettura del libro. Intanto al quartiere giunge una lettera a Meliat e la donna, insieme a Nihat e Mekhibe, ha paura ad aprirla. Poi Nihat prende coraggio e la apre, scoprendo un lascito testamentario. Nel frattempo Yuma si incontra con Selim, che la riempie di complimenti. Jeanne e Sanem si stanno organizzando per la cena. Trovano una rete in una barca e Sanem entra in mare con l'intenzione di pescare. Jeanne le chiede se ha bisogno di aiuto, ma lei vuole fare da sola. Mentre Jeanne prepara il loro giaciglio per la notte, Sanem gli dice che vuole un letto separato. Jeanne le chiede se desidera pure un servizio in camera e Sanem ribatte che non va a dormire con un uomo che non la sente nel suo cuore. Mangiano il pesce, che è molto buono, poi Jeanne torna con una bottiglia di vino e all'inizio Sanem non vorrebbe bere. Intanto Yuma e Selim sono a cena e lui le fa pagare il conto con la scusa che non trova il portafoglio. Jeanne e Sanem sono seduti vicino al fuoco. Lei gli chiede quale parte del suo libro gli sia piaciuta di più e lui risponde quella nella quale lui era Albatros, dove lei l'ha riconosciuto al teatro opera e ha affermato che dentro tutti gli organi hanno cambiato posto per l'emozione. Jeanne e Sanem si risvegliano con lei che ha la testa appoggiata al suo braccio, ma non ricorda nulla della sera precedente. Jeanne racconta che lei voleva trovare un altro giaciglio, poi mentre lui dormiva ha iniziato a ballare vicino al fuoco. Dopo l'ha raggiunto e l'ha invitato a ballare. Lei spera di non aver detto cose senza senso e poi corre a fare il bagno. Jeanne, rimasto solo, ricorda un altro momento della notte passata, quando mentre erano abbracciati sulla riva, Sanem gli ha confessato che ha avuto tanta paura di perderlo nell'incidente. È stata ricoverata in ospedale ma si è ripresa in fretta, perché era sicura che sarebbe tornato. Aggiunge che non importa se stiano insieme o meno, perché le basta che lui non sia morto in quell'incidente. Terminato il discorso, lui avrebbe voluto baciarla, ma lei l'ha abbracciato. Jeanne ritorna alla realtà e, riferendosi a quanto detto da Sanem poco prima, afferma che non crede che quelle parole fossero senza senso. Intanto alla fattoria Meriban parla con Selim e scopre che egli ha contratto parecchi debiti con la donna. Presa dalla disperazione per la partenza del suo amato, Meriban gli dice che se le porterà a Ziz cancellerà tutti i suoi debiti. Jeanne e Sanem ripartono con la moto d'acqua e lei confessa di aver capito che il guasto era solo un gioco, ma ha avuto comunque vivere tale situazione. Mentre Selim va in città facendo l'autostop e salendo poi su un furgoncino riceve la telefonata di una donna, così si scopre che è un impostore che si attiva per appropriarsi di denaro di donne ambienti. Jeanne realizza di aver ricevuto molti messaggi dai suoi collaboratori e lui e Sanem rientrano velocemente in ufficio. Là Jeanne si avvicina a Sanem seduta alla sua scrivania e cerca un contatto fisico con lei, che si sente a disagio. Arriva Aja e Jeanne invita tutti a parlare del suo ufficio con la cliente, che purtroppo comunica di avere degli accordi con altre agenzie.
Leila ci pensa e poi decide di scoprire delle informazioni sull'agenzia concorrente. Aja invita Jeanne a un campo dove potranno scalare in presenza di Sanem. Lei chiaramente è molto scocciata della cosa. Leila continua nel suo intento e fa in modo di parlare con Aysel, una sua vecchia conoscenza, che però scopre che lei vuole solo carpire informazioni sull'agenzia concorrente, così la donna se ne va. In ufficio Sanem esprime il proprio sdegno perché Jeanne ha accettato subito la proposta di Aja di fare una scalata. Lui le dice che andrà anche lei con loro e che rispetteranno le sue possibilità, poi cerca di convincerla ad andare e sottolinea che imparerà, ma la ragazza non è per niente convinta. Più tardi, deluse dall'amore, Sanem e Meriban decidono di organizzare una serata per sole donne. Jeanne le raggiunge in giardino e le trova completamente ubriache. Le ragazze gli dicono che gli uomini non sono ammessi e gli danno la buonanotte. Jeanne se ne va. Nel salotto di casa Edin, Leila si assenta dalla conversazione con i suoi coinquilini perché pensa a come risolvere il problema inerente al lavoro. La ragazza chiede al marito di andare a cena fuori e vanno nell'albergo dove lei aveva incontrato Aysel. Mentre Mirre si assenta, Leila scopre la donna mentre amoreggia con un uomo. Subito fa degli scatti col cellulare. Poi la raggiunge e le dice che le ha appena scattato delle foto, chiedendo se il marito è al corrente di questa sua relazione. In cambio del suo silenzio, le chiede dei documenti sull'azienda rivale, ma non appena lei li fa vedere in ufficio, tutti si rendono conto che non possono utilizzarli per risolvere il loro problema. Decidono invece di fare delle nuove riprese per la nuova campagna pubblicitaria. E Mirre, rimasto solo con la moglie, le chiede perché mai sia ricorso a questi metodi e lei risponde che l'ha fatto per la compagnia. Lui le ricorda di essere stato così in passato e la cosa lo intristisce. Poi Mirre viene avvertito dell'inizio delle riprese in strada e se ne va. L'agenzia si ritrova a casa Edin per decidere sul da farsi. Propongono a Mekibè di partecipare alle riprese, ma lei non vuole. Allora Jeanne chiama Yuma e la donna riesce a convincere la consuocera. Intanto Selim fa il cascamorto con Meleat, che inizialmente gli ricorda del suo rapporto con Yuma. Poi lui si accerta delle condizioni economiche della parrucchiera e le invia un mazzo di fiori. E Mirre e Leila si abbracciano, lei si scusa, sa di aver agito in modo sciocco, ma promette che la cosa non si ripeterà. Intanto per le riprese Gégé sta selezionando delle comparse nel quartiere, fa varie prove invitando a sorridere, a essere tristi e poi impauriti. Jeanne invece ha qualche problema con Mekibè che non vuole indossare i costumi suggeriti e gli dice che non permette neanche a suo marito di dirle cosa mettersi. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!